Il padre François-Marie Lettel ci propone adesso una esposizione intitolata Voglio vedere Dio come sintesi teologica. Grazie mille. Per seguire la mia esposizione è indispensabile avere davanti agli occhi questo foglio. Se qualcuno non l'ha preso, c'è il padre Christophe che può darlo. La beatificazione di padre Maria Eugenio di Gesù Bambino invita la famiglia carmelitana e più largamente tutta la Chiesa a scoprire questo grande libro, Voglio vedere Dio, come una splendida somma di teologia spirituale, paragonabile alla somma di teologia intellettuale, che è la somma teologica di San Tommaso d'Aquino. Tradotto in molte lingue, questo capolavoro di padre Maria Eugenio è diventato un testo classico. È la migliore sintesi dei 3 dottori del Carmelo, Teresa d'Avila, Giovanni della Croce e Teresa di Lisieux, che sono i principali dottori della vita interiore per tutto il popolo di Dio. E questa sintesi è stata fatta da un carmelitano che non solo ha studiato il loro insegnamento, ma che l'ha vissuto pienamente nel suo personale percorso di santità, sigillato adesso dalla Chiesa con la beatificazione. Ricordiamo che durante la sua vita solo Giovanni della Croce aveva ricevuto il titolo di dottore della Chiesa nel 1926 e dopo la sua morte, avvenuta nel 67, il beato Paolo VI ha dato lo stesso titolo a Teresa d'Avila e Caterina da Siena nel 70 e finalmente nel 97 San Giovanni Paolo II l'ha dato anche a Teresa di Lisieux. Ma in modo profetico, padre Maria Eugenio riconosceva già a tutti e 3 la stessa importanza dottrinale. Era particolarmente vicino alla piccola Teresa, di cui aveva immediatamente percepito la genialità, vedendola come una delle più grandi mistiche, senza nessun fenomeno mistico, fino a chiamarla dottore della vita mistica. Come San Giovanni della Croce, il beato Maria Eugenio è un sacerdote carmelitano che ha ricevuto una solida formazione teologica, che possiede un'ampia cultura umanistica e spirituale, ha una grande familiarità con la Sacra Scrittura, la sua impostazione teologica di fondo è quella di San Tommaso, ma in lui si vede un tomismo profondo e spirituale, aperto anche a nuove correnti di pensiero nella linea di Bergson e Blondel e dei filosofi di Aix-en-Provence con i quali era a contatto. Si mostra anche aperto alle nuove ricerche sul rapporto tra psicologia e vita spirituale e segue con grande interesse il lavoro delle Études carmélitaines di padre Bruno de Jésus-Marie, partecipando ai congressi di Avon. Lo stesso atteggiamento di profonda apertura si vede riguardo al Concilio Vaticano II negli ultimi anni della sua vita. Infatti, la sua dottrina spirituale è in perfetta sintonia con gli insegnamenti del Concilio sulla vocazione universale alla santità, Lumen Gentium, capitolo 5, e su Maria nel mistero di Cristo e della Chiesa, capitolo 8. Ed è proprio in questa prospettiva che vengono sintetizzati in 3 dottori carmelitani per illuminare questa via della santità come via di vita interiore, e ciò per tutti i battezzati, cioè in tutti gli stati di vita. La dimensione mariana, tanto presente in Paolo VI e Giovanni Paolo II, è sviluppata da padre Maria Eugenio nella grazia del Carmelo, che è proprio quella della vita interiore. Allora, all'inizio di Voglio vedere Dio, padre Maria Eugenio ha posto un luminoso quadro, tableau, della spiritualità teresiana. Questo foglio che adesso lo prendiamo e lo terremo davanti a noi per questa riflessione. È tutto fatto da lui all'inizio della sua opera. Dunque, presentando le 5 parti del suo libro, a destra,
in relazione con le 7 mansioni del castello interiore, che è il capolavoro di Teresa d'Avila, la sua grande sintesi, a sinistra. In questo ampio quadro, Padre Maria Eugenio integra tutti i principali contributi della stessa Teresa d'Avila nelle sue altre opere e anche di Giovanni della Croce e di Teresa di Lisieux, continuamente citati. Tutta questa dottrina dei dottori carmelitani è sintetizzata intorno al mistero stesso presentato nelle 3 colonne interiori del quadro, cioè l'azione di Dio, l'attività dell'anima, il Cristo. E questo corrisponde esattamente alle 3 parti della somma teologica di San Tommaso, contemplando successivamente Dio e l'uomo in Cristo Gesù, via, verità e vita. Prima parte Dio, seconda parte l'uomo, terza parte Cristo, come via, verità e vita. E si potrebbe dire lo stesso riguardo a Teresa di Lisieux, la storia di un'anima è anche una sintesi teologica, così l'abbiamo presentata nell'ultima edizione italiana, lo stesso contenuto, Dio e l'uomo in Cristo Gesù, via, verità e vita, solo che interessava la storia di un'anima come un microcosmo, un riassunto della storia della salvezza, in modo più concreto in qualche modo. In questa luce Padre Maria Eugenio considera le grandi tappe del cammino della santità alla quale siamo tutti chiamati come cammino di vita interiore, di questo viaggio nel castello interiore della nostra anima spirituale e immortale, immagine e dimora di Dio e di tutta la Trinità. E questo non è intimismo o individualismo, perché questo castello interiore dell'anima si apre sempre sul castello esteriore della comunità, cioè della Chiesa, secondo la bella espressione della serva di Dio Chiara Lubick, fondatrice del movimento dei focolari. C'era un dialogo bellissimo tra Chiara Lubick e Padre Jesus Castellano, professore al Teresiano, proprio su questa tematica tanto bella, ricca, castello interiore e castello esteriore. E dunque sono le 2 modalità della presenza di Gesù in ciascuno di noi. Giovanni XIV, se uno mi ama, il mio Padre lo amerà, verremo da Lui, faremo in Lui la nostra dimora. E Matteo 18, 20, quando 2 sono riuniti nel mio nome, io sto in mezzo a loro. Per Teresa d'Avila la porta del castello interiore è l'orazione, come per Chiara Lubick la porta del castello esteriore è il patto di amore reciproco. Bisogna ricordare che l'orazione, secondo Teresa d'Avila e i dottori carmelitani, non è una pratica di pietà, non è la meditazione, ma è la preghiera personale profonda come respiro di fede, speranza e carità, che sono i più grandi doni dello Spirito Santo, le 3 modalità della grazia del battesimo. E ultimamente abbiamo pubblicato una tesi appena uscita 2 settimane fa di un giovane sacerdote di Milano, proprio sul rapporto tra le 3 virtù teologali e le 3 potenze dell'anima in San Giovanni della Croce. Un argomento importantissimo e anche di grande attualità. E bisogna notare che proprio Giovanni della Croce non parla mai dei 7 doni dello Spirito Santo perché li fa rientrare nelle 3 virtù teologali. Dunque è la vita interiore come relazione personale con Cristo nello Spirito Santo, una vita che deve sempre crescere dalle prime alle 7 mansioni. I 3 dottori carmelitani sono per eccellenza i dottori dell'anima. L'anima come castello interiore di Teresa d'Avila, l'anima sposa in San Giovanni della Croce, la storia di un'anima di Teresa di Lisieux. Invece Santa Caterina da Siena è il grande dottore del corpo e del sangue di Cristo, del corpo di Cristo crocifisso e risorto, via, verità e vita. Via è la scala o un ponte che conduce dalla terra al cielo, verità è il libro scritto con il sangue sulla sua carne, vita è l'unica fonte della salvezza e dell'amore. E tutto questo è presente nella sintesi di Padre Maria Eugenio, proprio questa colonna, il Cristo, dalle prime alle 7 mansioni. Allora conviene adesso guardare più dettagliatamente il suo quadro sintetico. Vedete, vengono considerate tutte le tappe della vita spirituale simbolicamente indicate con le 7 mansioni del castello interiore.
In corrispondenza con queste successive menzioni sono indicate le 5 parti del libro Voglio vedere Dio, vedete a destra, prima parte prospettive, seconda parte prime tappe, terza parte contemplazione e vita mistica, quarta fino all'unione di volontà e infine quinta parte santità per la Chiesa. Ciascuna di queste parti comprende 9 o 10 capitoli che poi sono articolati con grande chiarezza. Le 2 prime parti corrispondono alle 3 prime menzioni, la quarta parte corrisponde alle quarte e quinte menzioni, la quinta parte corrisponde alle seste e settime menzioni. La terza parte centrale, prende posto tra le terze e le quarte menzioni come introduzione alla seconda fase del cammino spirituale che si svolge dalle quarte alle settime menzioni, mentre la prima fase comprende le 3 prime menzioni. È illuminante questa distinzione delle 2 fasi. La seconda è caratterizzata da una nuova intensità dell'azione di Dio che chiede un nuovo atteggiamento da parte dell'uomo, cioè della cooperazione della sua libertà, sempre necessaria. Qui la vita spirituale diventa vita mistica anche senza fenomeno mistico. Dunque Teresa d'Avila usa il simbolo dell'acqua che diventa più abbondante, si potrebbe usare anche quella della corrente elettrica, si passa dalla bassa tensione alla alta tensione. Allora, se tutte le 5 parti del libro di Padre Maria Eugenio sono importanti, mi sembra che la terza e la quinta sono le più originali, contenendo nuovi sviluppi molto preziosi della spiritualità teresiana. Il capitolo essenziale della terza parte riguarda il dono di sé. Padre Jesus ne ha già parlato. Capitolo 3. La quinta parte è una straordinaria esplorazione della santità cristiana come piena immersione nella passione e risurrezione di Cristo, vissuta con Maria nella Chiesa. È la parte più bella, più ampia, di quasi 500 pagine. I più importanti sono i lunghi capitoli sulla notte dello Spirito, capitolo 3 a 6. Allora, adesso dobbiamo considerare tutta questa dinamica della vita spirituale come dinamica della vita in Cristo. Poi fisseremo la nuova attenzione su 2 dei contributi principali di Padre Maria Eugenio, cioè i suoi insegnamenti sul dono di sé come chiave della vita mistica e sulla notte dello Spirito come formazione del Santo e dell'Apostolo. Dunque la dinamica del castello interiore di Santa Teresa è la dinamica dell'orazione come cammino di vita interiore, come conversione continua dall'esteriorità all'interiorità, dalla superficialità alla profondità. L'estrema esteriorità è la situazione delle anime fuori del castello, cioè nelle tenebre esteriori del peccato mortale, prive della grazia di Dio. Riconciliarsi con Lui, accogliendo la sua grazia, è la prima e fondamentale conversione, quella del figlio prodigo che torna alla casa del Padre. Solo così l'anima entra nelle prime mansioni del castello interiore e la fondamentale soglia della salvezza. Più avanti, l'entrata nelle quarte mansioni rappresenta una seconda e decisiva conversione della persona, con una nuova entrata nelle profondità di Dio e di se stessa. È la conversione di chi si dona radicalmente all'amore di Cristo e che accetta di seguirlo sul cammino della santità. È conversione alla vita mistica, come nuova intensità di amore, di fede e di speranza, anche senza nessun fenomeno mistico. È la soglia della mistica. La terza e ultima grande conversione, quella che fa i santi, è la notte dello Spirito che si compie nelle seste mansioni. Vedete quel titolo? Santità per la Chiesa. Poi si parla di santità a partire da questo momento. Dunque è la soglia della santità come immersione piena nella passione e risurrezione di Cristo. Ma in tutte le tappe si tratta sempre della comunione progressiva e diversificata al mistero di Cristo nello Spirito Santo. Lo dice chiaramente Padre Maria Eugenio nella prima parte del suo libro, sintetizzando l'insegnamento di Teresa d'Avila. E vi ho dato i testi principali sull'altro lato di questo foglio. Vedete il primo testo, non leggo tutto. Teresa dunque ci insegna ad attaccarci fortemente all'umanità di Cristo, via, verità e vita,
come anche a non resistere al soffio della grazia quando vuole trasportarci nelle profondità oscure della sapienza. Ritroveremo il suo insegnamento dettagliato e preciso nelle diverse mansioni. Percorrendo le 3 prime, lo sguardo dovrà instampicabilmente fissarsi sul buon Gesù. La sapienza del Verbo si manifesterà oscura o saporosa nelle 4ª e 5ª mansioni. Nello spogliamento e nella povertà totale delle 6th mansioni, l'anima dovrà condividere i misteri dolorosi di Cristo, in attesa di partecipare al trionfo della sua vita in lei nell'unione trasformante delle 7ime mansioni. Questi aspetti della comunione con Cristo nelle diverse mansioni sono indicati in modo preciso nel quadro sintetico della spiritualità teresiana nella colonna che riguarda Cristo. La crescita spirituale è dunque questa progressiva comunione alla sua umanità, alla sua divinità, fino alla completa immersione nella sua passione e risurrezione nelle 2 ultime mansioni. La stessa dinamica cristocentrica viene espressa in riferimento a San Giovanni della Croce, quando Padre Maria Eugenio considera il matrimonio spirituale che caratterizza le 7ime mansioni. Dunque, avete il secondo testo, una piccola osservazione riguardo al matrimonio spirituale, perché facendo riferimento a Teresa d'Avila, dove lei descrive un fenomeno, fa una distinzione tra matrimonio spirituale e unione trasformante, mentre in Giovanni della Croce e Teresa di Dio sono esattamente la stessa cosa, cioè unione trasformante è un concetto, matrimonio spirituale è un simbolo, ma proprio né Teresa di Dio né Giovanni della Croce fanno riferimento a qualche fenomeno quando parlano del matrimonio spirituale. Leggiamo dunque il testo di Padre Maria Eugenio. L'anima sperimenta questo verbo sposo, fonte di tutti i suoi beni. Egli riposa nella penombra, sembra addormentato. Il suo soffio di vita svela tuttavia la sua presenza e la sua azione. Quale immenso desiderio ha l'anima di conoscerlo. Quando chiedeva di entrare nelle profondità era proprio una penetrazione più profonda e una conoscenza più intima del Cristo e dei suoi misteri che essa voleva. Il Verbo sposo è suo e essa è sua. Questo possesso e questa compenetrazione reciproca la fanno entrare effettivamente nelle profonde caverne che sono i misteri di Cristo. In questa miniera insondabile piena di molte vene che celano ricchezze sempre nuove. Questi misteri che essa ha conosciuto per mezzo della fede, che ha studiato nella teologia, che ha penetrato con lo sguardo semplice della sua orazione, qui risplendono nelle profondità. La luce che illumina e lo sguardo che li afferra non sono più all'esterno. L'esperienza dell'amore è penetrata nelle profondità dei misteri stessi ed essi sono illuminati da un incendio interiore. Infatti l'inesauribile profondità del mistero di Cristo era espressa da San Giovanni della Croce con i simboli delle caverne e della miniera, cantico B, strofa 37. La vita spirituale appare qui come vita in Cristo, in questa dinamica di passaggio dall'esteriorità all'interiorità, fino a essere interamente in Lui, noi in Lui e Lui in noi, secondo le parole dello stesso Gesù. Per San Tommaso è l'amore di carità che opera questa unione così interiore, questa compenetrazione reciproca che San Tommaso chiama mutua inesio amantium. In questo testo che abbiamo citato, Padre Maria Eugenio articola in modo splendido le principali modalità della nostra conoscenza di Cristo per mezzo della fede e della carità, attraverso lo studio teologico e la vita di orazione. I misteri di Cristo sono sempre fondamentalmente conosciuti per mezzo della fede. È la fede che illumina la ragione nello studio teologico, è la scienza fidei, ed è la stessa fede animata dalla carità che penetra nel mistero con lo sguardo semplice dell'orazione, è la scienza amoris. L'armonia e la complementarità tra teologia e contemplazione mistica è uno dei grandi temi sviluppati da Padre Maria Eugenio e sicuramente di grande attualità per tutta la Chiesa e per il rinnovamento della teologia. E quando ho predicato gli esercizi a Papa Benedetto, alla fine ha detto delle parole bellissime, dicendo a me, dove lei ci ha mostrato che la scienza fidei e la scienza amoris vanno insieme e si completano, che la grande ragione e il grande amore vanno insieme, ma che il grande amore vede più della ragione sola. Così il cammino della conoscenza del mistero di Cristo
appare come un binario con queste due modalità dello studio teologico e della vita di orazione, vissute nella carità fraterna all'interno della comunità ecclesiale, con la stessa dinamica di passaggio progressivo da una conoscenza esteriore a una conoscenza interiore. Credo che Padre Maria Eugenio metta così in luce una delle più importanti caratteristiche della teologia dei santi come conoscenza interiore del mistero di Cristo. E uno degli effetti principali della notte dello Spirito è questo retournement psicologico, capovolgimento psicologico che chiama una vera rivoluzione, la sola vera rivoluzione. Ecco. E dunque è una cosa molto, molto interessante. Prima di questa ultima e radicale conversione che si apre sulla santità, la persona era ancora in qualche modo divisa tra l'esteriorità dell'uomo vecchio e l'interiorità dell'uomo nuovo. La drammatica notte dello Spirito è caratterizzata dalla morte dell'uomo vecchio nella sua realtà più profonda, più spirituale, e questa morte si apre su una vita nuova con la risurrezione dell'uomo nuovo. La stessa esperienza pasquale di morte e risurrezione di Cristo era descritta simbolicamente, l'abbiamo sentito, da Santa Teresa d'Avila con la parabola della metamorfosi del baco da seta che diventa una farfalla bianca. In un altro splendido testo, Padre Maria Eugenio descrive in modo ancora più approfondito questa conoscenza interiore che il santo ha del mistero di Cristo, dopo essere passato dalla sponda dell'esteriorità a quella dell'interiorità. Ed è il terzo testo che avete sul foglio. Il santo, giunto all'unione trasformante, non è più sulla sponda dove lo spirito pensa e discute. È immerso nell'opera dell'amore ed nella sua esperienza trova una luce che acceca l'intelligenza, ma concilia tutte le antinomie. Tali antinomie o apparenti opposizioni costituiscono una delle leggi dell'amore divino che le porta in sé come una delle sue ricchezze e che ne segna le opere con un sigillo personale. Questo amore si incarna e divinizza, diffonde gioia e tribolazione, produce una luce che è oscurità. Il Cristo Gesù, che qua giù costruisce il suo regno, è il Verbo fatto carne, il quale, senza cessare di godere della visione beatifica, ha conosciuto la sofferenza più dolorosa che un uomo abbia mai sopportato qua giù e alla fine ha trionfato morendo sulla croce. Come potrebbe il santo, trasformato dall'amore e identificato con il Cristo, non avere in sé le ricchezze caratteristiche dell'amore divino qua giù? Infatti l'amore che lo divinizza lo lascia un uomo come noi. Egli porta in sé il Tabor e il Getsemani. È il più felice tra gli uomini perché gode dell'intimità del Verbo e il più infelice perché porta il peccato del mondo. Stabilito in Dio per mezzo dell'unione trasformante, è tuttavia l'uomo il santo di un'epoca, di un popolo, di un'età determinata del corpo mistico di Cristo in continua crescita. Il divino e l'eterno che sono in lui non gli impediscono, piuttosto lo obbligano a incarnarsi nel temporale più umano del suo tempo. Dunque vedete questa cristologia del santo è la stessa di San Tommaso, di Santa Caterina da Siena, dei nostri 3 dottori carmelitani, e si potrebbe esemplificare con tanti altri santi, testimoni di queste antinomie del mistero di Cristo, nella sua divinità, nella sua umanità, sul Tabor e nel Getsemani. In modo particolare, vedete, la visione beatifica dell'anima di Cristo è riaffermata qui da Padre Maria Eugenio ed è un punto fermo per tutti questi santi in relazione con l'immensità della sua sofferenza, la conoscenza che aveva di tutti i nostri peccati e l'infinità del suo amore verso il Padre, ciascuno di noi, che Gesù, durante la sua vita terrena, conosceva personalmente ciascuno di noi. Teresa di Dio insiste molto su questo punto. Sarò più breve sul punto del dono di sé, se ne è parlato già molto, ma dunque il capitolo terzo della terza parte sul dono di sé è sicuramente uno dei più importanti, anche uno dei più originali. Era anche uno dei suoi fondamentali insegnamenti spirituali. In tutti i corsi di esercizi spirituali, ai membri dell'Istituto di Notre-Dame-de-Vie, ai sacerdoti, c'era sempre una conferenza centrale sul dono di sé. Infatti il dono totale di sé da parte dell'uomo è la parte indispensabile, assolutamente necessaria della sua libertà affinché egli possa ricevere l'abbondanza del dono di Dio che caratterizza la vita mistica.
Così la dottrina del nostro beato su questo punto è fondamentalmente quella dei nostri dottori carmelitani, mettendo al primo posto Teresa d'Avila. Infatti nel quadro iniziale di Voglio vedere Dio il tema del dono di sé appare tra le terze e le quarte menzioni dell'introduzione alla seconda fase del cammino spirituale. Se l'adorazione rimane sempre la porta del castello, c'è bisogno adesso di una chiave per aprire questa porta affinché l'orazione possa diventare proprio contemplativa. E questa chiave è il dono di sé. Infatti, a partire dalle quarte menzioni, comincia la nuova esperienza dell'abbondanza dell'acqua viva dello Spirito Santo, che è la vita mistica. Senza il dono totale di se stesso, questa porta non si aprirà mai e la persona si fermerà nelle terze menzioni, caratterizzate dal trionfo dell'attività ragionevole. Sarà come il giovane ricco del Vangelo che si ferma davanti alla chiamata di Gesù a dare tutto per seguirlo. Forse il più grande pericolo, quello della mediocrità spirituale, e penso anche motivo della crisi dell'orazione che si vede spesso oggi. Secondo le sue parole già citate, l'atto più perfetto dell'amore è il dono di sé. E Teresa di Lisieux lo dice nella sua poesia alla Madonna: perché ti amo Maria, amare è dare tutto e dare se stesso. Dire a Gesù ti amo significa necessariamente mi dono tutto a te, sono tutto tuo, lo stesso totus tuus che Giovanni Paolo II aveva ripreso a San Luigi Maria di Montfort, perché tutti questi santi e beati vivono questo dono totale con Maria, la Vergine Immacolata. Dunque si vede anche nell'offerta all'amore misericordioso di Santa Teresa di Lisieux, quando lei spiega il senso gettarsi tra le braccia di Gesù e accettare il suo amore infinito. L'anima che si offre totalmente, olocausto, olos, al fuoco dell'amore, automaticamente apre il suo cuore ai fiumi, oceani di infinita tenerezza, cioè dello Spirito Santo, che sono racchiusi in lui. Allora, una parola infine, dunque, sulla notte dello Spirito come formazione del Santo e dell'Apostolo. È una delle parti più originali, anche ricchissima dal punto di vista proprio della conoscenza del mistero di Cristo. Il Santo porta in sé il Tabor e il Getsemani, affermava Padre Maria Eugenio nel testo appena citato. Non si può diventare santo senza bere il calice amarissimo dell'agonia di Gesù. Ed è proprio ciò che si compie nella drammatica notte dello Spirito. Le seste menzioni sono dunque il luogo dell'ultima conversione, quella che conduce alla santità. Qui Gesù offre il suo calice al discepolo e questo può accettarlo o rifiutarlo. Più che mai esiste la tentazione di fermarsi sul cammino che diventa troppo duro. E infatti molti si fermano a questo punto, cioè alle quinte menzioni. I lunghi capitoli di Voglio vedere Dio sulla notte dello Spirito sono tra i più belli e i più originali, anche penso molto importanti. È l'orizzonte normale della nostra vita, noi chiamati alla santità. Certo, Padre Maria Eugenio riprende l'insegnamento di San Giovanni della Croce, ma il suo principale contributo è di esplicitarne la dimensione cristologica, cioè di interpretare la notte dello Spirito alla luce dell'agonia di Gesù, ma anche nell'altro senso di capire meglio l'agonia di Gesù alla luce dell'esperienza della notte, questa connaturalità. Altro aspetto importante è di mettere in luce la presenza e il ruolo di Maria in questo momento più doloroso del cammino spirituale. E quello che è molto bello in questa dimensione, Maria è stata data come madre alla croce, è presente in tutte le vite, ma quando l'anima è più vicina alla croce ha assolutamente bisogno di questo sostegno di Maria. E abbiamo un altro carmelitano esattamente contemporaneo di Padre Maria Eugenio, Padre Marcello Ungherese, venerabile, speriamo che fra poco sarà beato, morto nel 66 sotto la persecuzione comunista, che era un Kolbe carmelitano, proprio un innamorato della Madonna al modo di Kolbe, ma da carmelitano, mentre Kolbe era francescano. E anche in questi capitoli sulla notte dello Spirito, molto interessante che Padre Maria Eugenio tiene conto di tutta la dimensione umana, psicologica di questo dramma. L'agonia di Gesù nel Getsemani è indubbiamente uno dei misteri più contemplati da Padre Maria Eugenio. È il primo e più drammatico dei misteri dolorosi. È la passione interiore.
È lo stesso mistero della redenzione nell'anima di Gesù, nel cuore di Gesù. I santi e mistici moderni hanno molto approfondito, direi esplorato questo mistero. Penso specialmente a Santa Teresa di Lisieux, a Santa Gemma Galgani, alla Beata Dina Bélanger, a San Pio da Pietrelcina, alla Beata Teresa di Calcutta e ultimamente a Chiara Lubich nella sua contemplazione di Gesù abbandonato. Questa grande teologia dell'agonia di Cristo viene esposta nel libro di Padre Maria Eugenio. Il Redentore ha coscientemente preso dentro di sé tutte le tenebre del peccato del mondo quando ha accettato di bere il calice. È la misteriosa appropriazione del peccato, contemplata dai padri greci, Massimo il Confessore e Giovanni Damasceno, approfondita da San Tommaso e verificata da questi mistici. E qui si verifica pienamente l'espressione di Dionigi Areopagita riguardo alla teologia mistica come esperienza di patire il divino, non solo studiare, non solo un discens et siam patiens divina, patire il divino. La scienza amoris diventa allora simpatia, compassione. Padre Maria Eugenio usava molto l'espressione simpatizzare con Cristo. Compassione ed è la più profonda conoscenza del mistero di Cristo, dell'amore di Cristo. Cito alcune sue parole. Tale esperienza, che nella notte dello spirito è dolorosa, legata all'impotenza e all'umiliazione interiore, è molto simile a quella di Cristo crocifisso. Così, guardando la passione, trova il suo ambiente, il suo fiorire, la più felice delle esplicitazioni. Esperienza interiore e sguardo su Gesù si arricchiscono a vicenda complementandosi. L'esperienza fa penetrare nelle profondità della passione del Cristo, lo sguardo su Cristo sofferente rivela all'esperienza il suo valore e l'unione già realizzata. Penso che questi testi hanno un grande valore metodologico. Mi dispiace tanto che nei manuali di cristologia cattolica, per esempio, Teresa di Lisieux non è mai citata, mentre lei è la più straordinaria conoscenza del mistero di Cristo, ma direi lo stesso con il padre Maria Eugenio. Dunque al primo posto vicino a Gesù Redentore si trova la Vergine Maria, sua madre, che diventa allora nostra madre. L'aiuto materno di Maria è importante in tutte le tappe del cammino e più che mai necessario per rimanere vicino a Gesù sul Calvario. È l'ora delle tenebre, ma, come dice padre Maria Eugenio, la luce della Vergine non brilla mai più dolce che nelle tenebre. Un'espressione bellissima. La lumière de la Vierge ne brille jamais plus douce que dans les ténèbres. Dunque metto il punto finale proprio per me questo voglio vedere Dio è un capolavoro anche della teologia dei santi. Vedete, un santo beato che fa la sintesi dei tre grandi dottori del Carmelo, anche con la chiave di San Tommaso che dà questa grande struttura, e quella è cosa che da tanti anni sento, che i santi non si addizionano l'uno accanto all'altro, ma si moltiplicano l'uno per l'altro. Dunque penso abbiamo un esempio bellissimo della fedeltà creativa. Non è solo uno che studia, ma riprende questo insegnamento dei tre dottori del Carmelo, lo moltiplica, lo amplifica, lo attualizza attraverso la sua propria esperienza. Dunque penso che questo libro dovrebbe anche essere un libro fondamentale per la nostra metodologia alteresiana.